Inaugurata la 31ª edizione della FAT, Fiera dell'Agricoltura di Teramo, che si svolgerà in città fino al 25 aprile presso la nuova location nella zona del Parco Fluviale De Carolis. Quest'anno, dopo il fermo dovuto dalla pandemia, oltre all'esposizione delle realtà tra agricole e gastronomiche del territorio, si svolgeranno convegni e laboratori. I 200 stand, compresa un'area food, sono stati allestiti dal parcheggio San Gabriele fino alla zona davanti al Cinema Smeraldo e saranno garantiti accessi pedonali dai parcheggi San Francesco e San Gabriele. Abbiamo superato tutte le difficoltà, oggi splende il sole. Questa notte è stata impegnativa perché comunque non sono mancate le piogge, sono state molto abbondanti sul parco, ma il parco ha retto, quindi non c'era prova del 9 migliore di questa. Sicuramente ci sono stati un po' di disagi ieri, questo non lo nascondiamo, perché comunque fare l'allestimento sotto la pioggia non è stato semplice, però ecco, l'abbiamo superata alla grande e ci prepariamo a una 4 giorni con bel tempo, perlomeno si prevede bel tempo, e quindi ci aspettiamo veramente tantissime presenze. Un'organizzazione imponente quella che avete messo in campo, come mai la scelta del Parco Fluviale? Perché oggi siamo in una giornata particolare, oggi è il giorno della terra, festeggiamo la nostra terra, questa fiera è tutta incentrata sulla sostenibilità, il Comune di Teramo, l'amministrazione comunale, tutto il comitato fiera ha scelto il tema della sostenibilità per questa fiera, e certamente non potevamo scegliere l'asfalto dello stadio Bonolis, ma abbiamo voluto scegliere il Parco Fluviale De Carolis perché è un'ambientazione perfetta per una fiera dell'agricoltura e dove determinati temi sicuramente possono essere sviluppati al meglio. Invitiamo tutti i cittadini a partecipare. I nostri inviti sono estesi chiaramente a tutto il centro Italia, abbiamo fatto una grande opera di promozione di questa fiera, ma saranno una 4 giorni indimenticabile per la città di Teramo e per questa nuova fiera dell'agricoltura.